troviamo nel comune di Cortina d'Ampezzo, siamo in compagnia dell'assessore regionale alla protezione civile e all'ambiente Giampaolo Bottaccin, che illustrerà ai nostri microfoni gli interventi fatti sul Rio Bigontina. Giampaolo Bottaccin, assessore regionale alla protezione civile e all'ambiente. Qui sono stati effettuati dei lavori importanti e per un importo altrettanto importante. Di che cosa si tratta? Ma qui si tratta di vari cantieri, prevalentemente ma non esclusivamente sui due corsi d'acqua che interessano l'abitato di Cortina. Quello alle nostre spalle è il Bigontina e poi sul Boite, che è il torrente più importante che attraversa Cortina. Era necessario intervenire perché in montagna il rischio è sempre rilevante, quindi anche dopo Vaia si erano creati dei danni importanti. Il nostro obiettivo non era solo quello di ripristinare i danni, ma era quello anche di ripristinare i danni migliorando, incrementando la sicurezza dei cittadini, dei turisti che frequentano Cortina. E quindi abbiamo attivato diversi cantieri, alcuni più grandi, alcuni più piccoli, per un importo complessivo di quasi 26 milioni di euro nel giro di 3 anni, quindi opere importanti, arginature, rinforzi arginali, briglie, tutto con l'obiettivo di consolidare l'abitato preservando le opere viabilistiche e le abitazioni principalmente. È stato un lavoro complesso, ringrazio tutti i tecnici dei servizi forestali e del Genio Civile di Belluno che sono intervenuti qui, ringrazio le imprese che hanno realizzato le opere, lo dico anche se può sembrare scontato, ma scontato non è, perché questi interventi sono stati particolarmente complessi dal punto di vista tecnico e molti tecnici si sono anche defilati di fronte alla complessità di questi interventi, non così altri, per cui li ringrazio in modo particolare. Sono opere che sono state in parte concluse, in parte sono in corso, in parte partiranno perché ne abbiamo ulteriori in progettazione e quindi l'obiettivo è quello di continuare a migliorare la sicurezza del territorio, di un territorio bellissimo come quello della Conca di Cortina, ma altrettanto fragile. Qui siamo intervenuti con questi investimenti, ma vorrei ricordare che questi soldi fanno parte di oltre 1 miliardo di euro di fondi che sono stati investiti e messi a terra, come si suol dire adesso, negli ultimi 3 anni in tutto il Veneto. Vaia ha riguardato oltre 200 comuni del Veneto e siamo intervenuti in ciascuno di essi con interventi importanti, sempre con l'obiettivo di mitigare il rischio al massimo. C'è ancora molto da fare, ma noi continuiamo su questa strada. Devo dire che questi cantieri che abbiamo realizzato sono stati già messi a prova l'anno dopo Vaia, quelli che erano già realizzati, ma poi anche nel 2020, quando abbiamo avuto fenomeni piovosi molto importanti, decisamente superiori rispetto al 2010, quando ci fu l'alluvione che inondò mezzo Veneto, e quindi vuol dire che il nostro piano di opere che stiamo implementando funziona. Ne abbiamo realizzato 1/3, quindi c'è ancora molto da fare, però come mi hanno detto a Roma quando fui chiamato in audizione in Commissione Ambiente dal governo Conte II, il Veneto è diventato un esempio di ricostruzione post-alluvione come lo è stato il Friuli post-terremoto, quindi credo che questo sia un'ulteriore dimostrazione dell'efficacia e dell'efficienza della Regione Veneto e di tutto il suo sistema di protezione civile e di difesa del suolo che garantisce sempre di più la sicurezza dei cittadini. Detto della capacità di spesa, di mettere veramente in concreto a terra le opere con i finanziamenti, ricordiamo anche che parecchie di queste opere magari non sono visibili come può essere quella che vediamo oggi qui a Cortina, e sono, come dire, nascoste, ma servono altrettanto. Assolutamente sì, basti pensare alle briglie. Le briglie sono degli sbarramenti che hanno lo scopo, la dico in maniera molto grezza, di bloccare il trasporto solido, i massi che arrivano dalla montagna lasciando defluire solo l'acqua. Ovviamente lo scopo è preservare quello che sta a valle, quindi vengono fatti a monte rispetto agli abitati e per cui spesso non sono visibili, ma sono delle opere importantissime, così come i bacini di laminazione che vengono realizzati
per salvaguardare la pianura dall'inondazione, vengono realizzati a monte per salvaguardare a valle, quindi spesso non sono visibili, e questo è anche positivo perché vuol dire che si garantisce poco impatto ambientale con queste opere, però è giusto che i cittadini sappiano che ci sono investimenti importanti che sono stati fatti, che continuano a essere fatti con lo scopo di migliorare la loro sicurezza.